Da dire sì, no, sì, tutti felici obbligatoriamente. Guarda che ha capito che vai Lucio! E lo facciamo con una canzone fantastica del nostro repertorio degli anni 60. Strappano le uova, possono negarsi, intanto si divora le giardine. Sei un uomo ormai, ma come sei sciumato, non sei neanche pettinato. Terzo sfido io, da quanto mi son fatto, ho perduto pure il mio motorino nuovo, sullo secco stradale, il fa che non stia così male, fa che non mi abbia regalato i contanti, no, il solito paio di guanti. Mamma dici, non aspetti neanche il panettone, dimmi dove te ne vai, coglione? Beh, è un problema. Non è mai un problema, fidati. Ma non c'è niente qua. A Pino, fidati, non è mai un problema. Sì, ma non c'è la stazione. Dov'è la stazione qua? Io non lo so se arrivo in fondo o no a questo pranzo. Resti con sorriso e secondo piazza chiama il tipo che se no sprofondo. Si chiama Turtur, il mio Babbo Natale, con le navi di renna nuove. Dietro la stazione, al solito filone, Tunisi mi aspetta. Tra un paio d'ore, un po' di sconto me lo farà lui che è il boss della travesseria. Che non mi abbia regalato i contanti, no, il solito paio di guanti. Mamma dici, non aspetti neanche il perdone, dimmi dove te ne vai, coglione? Bene, bene. Sono 3 anni che manchiamo dalla Sardegna. In questi 3 anni Abdul ha avuto un'incredibile serie di vicissitudini. Purtroppo, durante il suo onesto lavoro, ha avuto un piccolo incidente diplomatico. Però, che dire, è stato subito rimpatriato nella sua terra Tunisia. Ma all'interno delle gioiose mura e confini del proprio paese, il suo destino ha preso un inaspettato cambiamento e nel giro di 6 mesi è diventato il nuovo ministro degli esteri tunisino. Un applauso per Abdul!
È una disgrazia, a volte può anche venire fuori delle cose buone, insomma la morale di che a Natale bisogna godersi bene e basta, Obbligatoriamente, mi sembra a casa, però la morale della storia è quella di UFO, ogni tanto siamo anche seri, ma non Vai, fai un discorso serio che sei capace, dai, quando vuoi, dai, dai.